Eccomi e salve a tutti, sono la dottoressa Damina Letta e questo è un book trailer. Vorrei parlarvi oggi dell'ultimo libro della coppia Paolo Morgante e Stefania Conti. No, scusate, di Paolo Conte e scusate. Di Paolo Morganti e Stefania Conte. Ecco, è sicuramente la coppia più prolifica dell'universo letterario, insomma non fai in tempo a leggere un libro di lei che ne ha scritto uno nuovo lui, poi finisci quello di lui e ne ha scritto un altro lei, insomma con questi due non si finisce mai. Ecco, cosa si sono inventati? Di scrivere un libro a 4 mani addirittura, pensate un po', hanno trovato un ottimo metodo per non baruffare, che io a questo punto lo consiglierei anche alle altre coppie, anche coppie non in crisi, come in forma di prevenzione, ecco, invece di baruffare si scrive o in alternativa si legge. Ecco, si legge questo libro dal titolo La porta dell'inganno. È un libro di genere fantasy, perché sì, ci vuole tanta fantasy per scrivere tutte queste cose. È un libro che ci porta appunto in un mondo parallelo popolato da elfi, gnomi, benandanti, le agane, tutti questi personaggi fantastici legati ai miti e alle leggende friulane. Ecco, un romanzo molto avvincente che ti prende proprio dal primo capitolo, ci sono queste 12 porte da cercare che collegano i due mondi, il mondo fantastico col mondo reale, c'è questa suora, c'è il fisico quantistico, lo sciamano, insomma è un libro che proprio ti avvince già dal primo capitolo e alla fine ti lascia come un senso, come una polvere di magia e in testa tanti interrogativi, come qualsiasi opera d'arte dovrebbe fare, lasciarci con degli interrogativi. Ecco, e il più forte che ci lascia questo libro è: ma cosa fumano questi due prima di scrivere? Comunque, qualsiasi cosa sia, è sicuramente roba di prima qualità. Ecco, per oggi è tutto, arrivederci al prossimo trailer da Damina Letta.